3-2-5 e non ce l'ho il 2-3, ignorante, ignorante, forco giuda, taglia l'asso, ho messo il 3-2 e non ce l'ho il 2-3, ho giocato in prima, no? Quanti anni è che giochiamo? Te l'ho già detto, quando gioco il 3 non devi mettergli il tocco di 2, hai capito? C'ho 2-3, ignorante, allora sei gruola, tu, tagli non gli fai arrivare il 2, lo fai il 3, lo fai il 3, se no quando lo fai fare il 2-3, Non gli fai arrivare il 2, lo fai sul 1-2, non ce l'ho il! Non ce l'ho il! Non ce l'ho il! Non sono un idiota